Oh, ecco, Antoine. Carissimo. Come stai? Bene. Ecco, io devo dire una cosa di te, che tu nasci con la radio, tu sei figlio della radio. Sì, tu sì, sei la radio libera. Tu sei un radiofonico. Però quella con l'antenna sul palazzo, proprio libere. Cioè, dove dicevi stava? quello che volevi e via fuori a Ma stava in casa di qualcuno o era una radio? No, c'era un appartamentino dove noi facevamo la radio libera, dicevamo quello che volevamo con questa antenna sul palazzo che prendeva solo le zone limitrofe. E mettevi la musica? Facevamo la musica. Cioè, mettevi la musica che ti piaceva a te, non la playlist come c'è oggi? No. Cioè, suonavi, cantavi praticamente con il braccetto, la puntina che si consumava. E poi subito dopo tu hai inciso una canzone un po' dance, giusto? Poi all'inizio. E non mi mettere in difficoltà, non mi ricordo il titolo. Non vorrei assolutamente. No, però è stato uno dei tuoi primi successi. Forse Io moro per te. Io moro per te. Lo feci con Antonio Annona. Strignemi forte. Questa che era un pezzo dance, no? Come fai a ricordarla questa? No, perché ti guardavo, insomma. Io sono un po' più piccolo, Antoine. Vabbè, non sveliamo la nostra età. No, però giovani entrambi. Poiché ho sempre sognato di fare la radio nella vita, e tu venivi dalla radio. La fai benissimo. Sì, ma a parte questo dico, però io volevo fare la radio nella vita, tu venivi dalla radio e poi quella canzone ti fece diventare noto, no? Vabbè, sì, diciamo che nel quartiere, nelle zone, diciamo. Ti riconoscevano? Questo sì, è... sì. Senti, sei l'amore? Dimmi. Sei l'amore o sei la guerra? Sicuramente sono l'amore. Perché? No. Lo metto in dubbio. No, che si permette? No, non sei mai stato la guerra tu? No. Ma dentro ce l'ho una specie di guerra, c'è qualcuno che il conflitto ce l'abbiamo un po' tutti quanti dentro. Sì. Però cerco sempre di dare l'amore alla gente, anche nelle canzoni, tra l'altro. Senti, hai cantato un pezzo con Raffaello, dove canti A stessa femmina, giusto? Il titolo della canzone è questo. Certo. Ecco. Ora, visto che tu e Raffaello avete una bella differenza di età, allora questa donna c'ha 20 anni o 50 anni? C'ha 20 anni. Ma no, dico, scordiamocela la canzone, dico, se tu dovessi scegliere nel privato, no? No, io dicevo, lei deve scegliere me in questo caso, nella canzone, quindi dico. preferiresti che ti scegliesse una ventenne o una cinquantenne? Ma sicuramente una cinquantenne, perché si cresce, la donna diventa più matura ed è bello farsi conquistare da una donna a 50 anni, che poi è difficile, tra l'altro. È più facile farti corteggiare da una ragazzina di 20 anni che una donna di 50 anni. C'ha altre pretese, no, è consapevole di quello che è. Sicuramente, quindi se ne fuga. Beh, l'hai detto tu, se lo dico io, sono responsabile di quello che dico. Allora, ci sono le invasioni impossibili. Adesso io ti faccio vedere un filmato preso da YouTube di una ragazzina che cerca di cantare una canzone di Whitney Houston difficilissima. Guarda che cosa fa, guarda la clip. Con piacere. Guarda. Insomma, hai detto una cosa carina guardandola, mi intenerisce. In realtà fa tenerezza. Però, insomma, pensando alle cose impossibili, lei chiaramente vorrebbe come Whitney e non ci riesce. Per te è impossibile diventare biondo come Mauro Nardi o tatuato come Lavezzi? Tatuato come Lavezzi, perché io sinceramente non ho tatuaggi sulla mia pelle. Neanche uno? Niente. Ma ti sei mai fatto biondo tu? Sì, quando ero più ragazzo, ma non per Mauro Nardi, per Nino D'Angelo. Ah, per Nino D'Angelo, con lo stesso caschetto di Nino D'Angelo? Sì, più o meno. Portami una foto, Antoine, ti prego, te la porto, ma quando mi da fare? Ma perché non l'hai portata? Io potevo fare un grande ascolto. Se guarda che ti ho confitato una cosa, però è una cosa che è io secco. Te la porto, te la faccio vedere. Allora, te ne porto uno che sto con Nino, che si 50 grammi di roba, tanti tutti e sic. Ecco, perfetto. Ma di Mauro Nardi non è. Un grande rispetto per amico Mauro Nardi, voglio dire. Parlo dell'immagine, dico. Quel caschetto di Mauro Nardi, biondo, quel capello biondo, ti faceva pensare a qualcosa in particolare? No. Niente. Bene, allora ti dico 2 parole e tu mi dici quale ti somiglia di più. Timido, arancione. Timido. Timido. Sempre? Quasi sempre. Con tutti?
Quasi con tutti. Quasi con tutti. Ma io sono una persona timida. Poi ci metti del tempo, però poi in realtà è una questione di confidenza, perché poi quando no... Rimango sempre una persona timida. Sempre? Anche quando conosci bene la persona? Sì. Dentro di me c'è sempre questa timidezza che poi non sembra che è così. Ma tutti quelli che fanno la radio, sai, che hanno in qualche modo avuto a che fare con la radio, vivono una forma di timidezza. Perché anche la radio per molti è terapia, Bravo, poi anche nascondersi un po' dietro al microfono, voglio dire, sai, ti metti là. Però poi vai davanti a un palco, sempre con 600.000 persone, cioè ti piazza di plebiscito. Succede la cosa inversa poi. Sì, tu comunque là dai l'energia, ti sfredi tutto, però dentro è sempre questa emozione, è sempre questo tremoliccio. Anzi, più grande diventa di età e più il tremoliccio aumenta. Ci sono le invasioni cibernetiche, ti faccio vedere la sigla di Goldrake. Oh, che bello. Guarda. Si trasforma in un razzo missile con circuiti di 1000 valvole tra le stelle, sprinta e va. Mangia libri di cibernetica, insalate di matematica e a giocare su Marte va. Molto bene. Allora, adesso ti aspetta una prova d'attore. Questa è parte del testo di una sigla mitica e lo devi interpretare con tanto di intenzione, come se fosse un momento di una commedia di De Filippo. Guardando qui, alle mie spalle qui, grazie. Si trasforma in un razzo missile con circuiti di 1000 valvole. 3 stelle, sprinta e va. Mangia libri di cibernetica e a giocare su Marte va. Ma chi è? Ma chi è? Ma chi è? No, più che De Filippo sembravi un professore di matematica. Infatti. Devo dire la verità. Però mi è piaciuto, ripetiamo la fine, solo le due ultime. E a giocare su Marte va. Ma chi è? Napolitano, no? È bello, certo. Ma chi è? Ma chi è? Ma chi è? Ma chi è? E invece ce ne sono molti in città di questi, sai? Sì. Ci pensi bene, ce ne sono molti. Infatti. Senti, siamo alle facce, ti do una... Non ti preoccupare, nessuno mi dia figurati, no, anzi, dico, io ti do al gioco, io mi piace mettere i giochi in vita mia. Allora, io ti do una situazione. Prego. E tu mi dai la faccia, va sì. bene? Oh, che primissimo piano. Allora, vai. Ad una cerimonia ti chiamano Alessio, che faccia fai? Ma è bello, perché uno dice mi diverte. Ecco. Mara Maionchi ti manda a cagare. Pensa alla Maionchi davanti a ti questa manda a cagare tanti puzzoni. No, perché no, nel senso che lei si eccita, cioè tu più fai questa roba, no, ma no, si eccita nel senso che raddoppia la dose. Lei raddoppi sempre uguale. Allora ti passa un'auto davanti e tu ti accorgi che alla guida non c'è nessuno. Che faccia fai? Anche Chip si è impressionato. Sei un attore, però, perché questa era, devo dire, non ti sto prendendo in giro, ma è la verità. Non lo pensavo proprio. Domande finali: dove sei? Sono in una città meravigliosa, la più bella città del mondo, Napoli. Bravo. Che amo tantissimo. E purtroppo per colpa città napolitana, certo, sta città parecchie volte fa le brutte figure. Ecco, mi piace questo fatto che poni l'attenzione sui napoletani piuttosto che sulla monnezza. Hai capito? Perché no. Molte delle colpe di questa città probabilmente insomma le dobbiamo a noi, no? Dico, a chi ci vive in questa città, a chi passeggia, a chi va in auto, a chi prende a chi si mangia il gelato a Mergellina, ma anche a Fuorigrotta. Certo. Quindi non è che la monnezza nasce da sola. È vero. Ci vuole qualcuno che quel sacchetto lo vada... L'ho detto, che non l'ha detta là. Ecco, no, ma il sacchetto era una metafora, cioè nel senso... Sì. Bene, dove vai? Te l'ho chiesto già? No. Dove vai? Continuo il percorso mio artistico sulla mia strada, continuando a mettermi continuamente in gioco. Perché mi piace molto rischiare in questa professione. E quindi continuo sulla mia strada. Ci ripensi mai? Sì, come no. Posso sapere a cosa? Ma in tutto. Io sono uno che anche se scrivo una canzone, scrivo un testo, ci ripenso, scrivo, cancello, anche se faccio una trasmissione me la rivedo, cerco comunque sempre di migliorare. Migliorare.
quindi ci ripenso, sì, per la vita bisogna ripensarci, almeno io sono fatto così. Allora, questo è il momento in cui chiedo di dischi, di concerti, e allarghiamo un po' l'orizzonte con te, perché tu sei anche un autore, cioè sei uno che sta nei dischi di molti, nelle parole di molti cantanti, no? Nelle musiche di molti cantanti. Scegli tu che cosa promozionare, cioè scegli tu qual è la cosa più importante che mi vuoi dire. Io voglio dirti semplicemente che sto scrivendo delle canzoni anche per me, per un disco mio nuovo, futuro, e farò uno spettacolo in teatro questo inverno, per il mese di dicembre e gennaio, sto in teatro. E nient'altro, voglio dire. Poi le serate, la televisione. Però la cosa bella, sai qual è? Che la gente ti vuole bene, c'è la stima della gente che quando ti vede ti stringe una mano, almeno comunque ti conosce. Certo. E ti fa un complimento, vale più di ogni altra cosa, più dei soldi, più del grande successo, che poi quello dura non molto, e il problema è mantenerlo. Il successo è quella cosa che dura per un po' poi. Quindi la cosa bella è l'affetto del pubblico, vorrei sempre questo. Quest'estate sempre questa camminamisa via, gente messa sempre conosce, dice Antoine, complimenti. E questo voglio. Ma vieni qua, noi ti facciamo un casting. Come sei cara? No, facciamo un casting, dico. Ma tu me li fai complimenti se mi vedi per strada? Ma mi fermo io, cioè nel senso sono il primo a fermarmi. Ma lo sai che adesso non facciamo le smancerie in onda, cioè non mi far piangere, Antoine. Vuoi dire tu non finisce ma continua? Dillo tu. Non finisce, ma continua. Continua. È stato mai accorto? No, che? Ma di che cosa?